Oggi siamo, guardate, siamo su Battlefield 3, il mio computer lo regge, è incredibile! L'ho pagato un euro, l'ho pagato due euro il gioco, non ho la premium, ma mi va benissimo così. Lo regge abbastanza bene, dai, diciamo, e sono contentissimo di riuscire a giocare. Regge certe mappe, conquista, Gran Bazar non l'ho mai fatta come mappa, quindi, no, ho giocato pochissimo, sono a livello 6, mi pare. 6, 6, sì, 6, 6, no, no, niente blasfemie. Allora, siamo pronti a giocare, sono contentissimo. Cazzo, mi avevano già rubato il nome, DaveXer ha già preso, chi è che me lo ruba? Mi chiamassi, con nome famosi, tipo Albert, perché almeno quello probabilmente ce l'hanno, già. Però, sì, il caricamento è velocissimo, visto che figata, è uno dei mezzi più potenti di tutti. Spero che mi stia registrando l'audio, se no, bestemmio a raffica, ma proprio tanto, tanto bestemmio. Dai, entra in questo server! Ok, ok, ho fatto il taglio perché se no stavamo in secoli. Andiamo con... Via, bros, quanto ho di 49 di latency, ok. Hop, hop. Bello, mi va a 20 frame per second, quindi non... Ragazzi, no, questo è lag mio. Allora. Di qua, no. Corri! Corri! Run, mother fucker! Corri, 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 corri. Dov'era? Bello, complimenti, sono proprio forte. Pensi che non ti lasci stare qua? Ok. Tenti un bel lavitozzo. Guiz! Via, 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 conquista, conquista. Dai, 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 dai. Tutto che lagga! Capisci un cazzo. Rianimate in veloce che così non mi dà la morte. Denghi, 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 denghi. Ma, porco giuda! Da sto stronzo Tutti sempre nei carri armati Entra dai Entra sotto Ok A quanto pare là non posso andare Un nemico Potente Sono stato promosso ho fatto una kill Eh ma perché è così raro che faccia una kill Via dentro dentro Subito Cazzo sono entrato e già ti fermi amico mio Eh va a cagare Ecco quando scendo Riparto in bomba Valentino Rossi 2 Non voglio essere colpito dal carro Fatemi entrare in un vicolo Guardi qua Ho sbloccato il PP2000 Wow Tanto me ne trovo uno qui Ecco Leo Quanto sono scarso Amore 25% Ma tua madre è una zoccolia però Squadra C'è una squadra con un po' di più gente No Facchio Allora PP2000 Dai via Ci sto per 21 colpi Ma che merda Spero che Gli valga almeno questi pochi colpi Che ne ammazzi uno Con un caricatore Dai corri Soldato ciambella Corri È lento E poi lagga Vai ciambella laggante Tu sei ciambella laggante D'ora in poi Corri Frank Oh No Questi laggonzi Vabbè Vetti antiproietti Vetti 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 Antiproietti Oh Come fa a non farsi male a cadere da quell'altezza Ma Mi va più che bene Oh Oh E dai Motherfucker Ciambella laggante Vince Oh Eh cazzo Siamo alla fine Abbiamo perso gli obiettivi Calmo Adesso io e ciambella Andiamo a rompere il culo Ma muori Oh Boom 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 Oh Non esplosa Dai Itmarcar anche con la granata Bella Bella questa laggata Mi è piaciuto un casino E Spero Vedrò se il gameplay viene bene Se no Vostra un video di Battlefield con lag No Senza Senza che usi Fraps Mi va anche fluido Ma Senza che usi Fraps Per l'appunto Uff Vai dentro Uff Non mi vedranno mai Penso Spero Eccolo il nostro carro Annemico Ovviamente Bandera neutralizzata Yo bitch Se sto fermo così va a 25 frame per second 24 Buono buono Dai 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 Dentro il vicolo in B Cronata Uff A caso mi nascondo Ma dai ma che merda Gli lancio Uff Sì vabbè Gli ha sparato anche altra gente Perché se no non facevo io questo Buono buono Com'è assistenza Sono arrivato primo io Ciccio Eh via Medikit Bene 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 Benissimo Grande grande Ciambella Soldato ciambella Dai non tanto laggante Vai ciambi ciambella Soldato donut Beh meglio meglio Soldato donut è più figo Vai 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 Eh sì vabbè Ma io con quel carro Cosa vuoi che faccio Vai ho due granate Via a caso Via Oh Lo distruggo Via così Cos'è Cos'è Da dove arrivano i nemici Giù la tetta Eccolo Pensi che non ti vengo a prendere Brutto stronzetto Guarda guarda È un infame Vuole incularmi E ti inculo io Guarda come si fa No non riesco Mamma mia mamma mia Adesso lo vado a uccidere Via Insalto Ma se n'è andato Cazzo Ma lo distruggono Quel carro O no Guarda il nemico lì Guarda che ti ho visto Brutta troia No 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 Scusa Scusa Dai donut Dai donut No Sì sì Ho capito tutto Quello che hai detto Dai Nasciamo da un livello 6 Sì ma perché Boh Vabbè Oh No questo Questo che vedete così È il lag Della connessione Ok Abbiamo vinto Abbiamo vinto Troppo potenti E il video Non è durato un cazzo Però Dieci minuti Ma che coglioni Sì Considerando il taglio C'è da togliere il taglio Oh livello 7 Oh Sì sì Ho sbloccato Grazie Esci Boh Aspettiamo Aspettiamo qui dai E cominciamo da qua Ebbz Codxiablet Chi è? È una ricetta chimica È una formula Monstro Io voglio essere in squadra con questi Altro che Guardami i compagni In squadra Che pippe Dai Non si può Cinque Quattro Tre Dvo Uno E zibarte Dai oh Ok Siamo pronti Prontissimi Prontissimi No No Deve che ricaricarla Ok Che culo Ebbè Il prossimo Questa non lo posso Fare tutto Perché non ce la facciamo Ma no dai Mi tengo all'M416 Via così Corri Corri Motherfucker Soldato Donut Donut Solier Go on your battle Ma cosa sparano già a casa Non ci sono i nemici Spero Che freestyler Corro ovunque Passa tutto Dai Donut Pensa Pronti Corri Via Corri Donut Corri Indietro patatina Fritta Ma che cazzo Pomme sfredda Eccolo Questo è un bel lancio Via Conquistare anche A Pronti Soldano Soldano Il soldato Donut Son primo No Non ci credo Merda Medde Io corro lì Sai Stronzetto Devo prendermi i punti Devo Devo Batterti Devo batterti Corri Corri Che culo MVP Che potenza Che potenza Signori Il soldato Donut Si sta rivelando Un bravo Un bravo servitore Dello stato Però qua Ci stanno conquistando Non va bene Dov'è il figlio di No Io c'ho paura Adesso Mandare difesa No Non ci dai punti Sì Tieni Tieni Te ho fottuto La vita No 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 Che culo Che culo Ma che cazzo È che sparo Adesso Mi hai rotto I coglioni E dov'è Dov'è Dove sei Dove sei Troietta Mamma mia Metto il fucile Dove vado Qua È una stanzina Inutile Vai vai Io ti seguo E' una scioglilingua Andiamo tutti in C Everybody has Con C No Così Ma dai Ma che culo Non mi ha dato neanche l'avviso Che c'era granata Rianimatemi Subito Dai Voglio finire in positivo Almeno così Dai Faccio ancora Due kill No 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 Merda Di mirino Laser Dai Te ne prendo uno Così E invece Ma cos'è Dove Stronzo Troia Guarda che brutto Stronzone Grazie Ti ho visto Ma Ah cazzo Sono anche dall'altra parte Guardate la mappa Non so perché ho due granate Ma Vai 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 Dritti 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 Vai soldato Donut Io sono col soldato Alto Oh Non mi laggara adesso A gran più Della mignotta Dove stai Aspetta che mi devo curare Arrivato il pronto Soccorso Wow Ecco vai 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 Sì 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 che finiamo in positivo Eh ma non muore questo Tu sei proprio Ah è morto Ok Dai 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 Cura Sì Puntoni a caso Via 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 la conquista Del fottuto mercatino Uh No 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 Guardale dove era quel troio Ma dai Ma sei proprio un infame Tu Tu Sì Problem Tu hai qualche problem Camperi troppo Dai Ma questo è veramente inutile Non fa un cazzo Cioè già io Vado piano A frame Ste cose Poi mi trovo anche Le ame Beh in squadra Peggio di così Giù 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 Eeeh Non vedo Bandiera Togliti dai coglioni Bravo Mi si è tolto proprio tutto Dai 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 Ancora Boh dai Una kill Dai Ti prego Ti prego Dai soldato donut Dimostrati Un bravo soldato Un bravo soldato Senza morire Dai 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 Non posso andare di qua Merda Tanto Mi sparano da dietro Appena Eccolo Vai è la mia occasione È la tua occasione Soldato donut Fuoco Nooo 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 Mezz'ora per tirar fuori la pistola Cristo Oddio Mi ho colpito uno Via via Fuoco a caso Fuoco a caso Visti Visti Nooo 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 Perché non riusciamo mai a uccidere uno quando serve Cazzo Eh ma questo è veramente inutile Non si può giocare con sta gente Fottetevi Fottetevi Stronzi Soldato inutile Se è inutile Bene signori Non si riesce Non si è in grado di giocare con sta gente Celebrolesa Nei passivi Insomma E Boh Detto questo Da LiveX è tutto E al prossimo video Ciao a tutti